Ciao bambini, siccome è un po' che non ci vediamo, ho pensato di passare un po' di tempo insieme a voi e di leggervi questo libro. Di che colore è un bacio? Mi chiamo Monica, ma tutto il mondo mi chiama Mini Moni. Quando vado in bicicletta sono più forte del vento. Mi piacciono le rondini, le torte alla marmellata di fragole e mi piace ascoltare le storie che mi racconta la mia mamma. A casa mi prendo cura delle piante sul balcone perché amo innaffiarle e raccontare loro cose belle per farle crescere più in fretta. Ciao! Ciò che più amo fare però è colorare. Dipingo milioni di cose con i miei colori. Coccinelle rosse, cieli blu, banane gialle e anche pinguini e gorilla. Non ho mai dipinto un bacio. Di che colore è un bacio? Un bacio potrebbe essere rosso, come gli spaghetti al pomodoro? Non credo proprio. Dicono che il rosso sia il colore della rabbia e di certo non baci nessuno quando sei arrabbiato. E se fosse verde? Amo il colore dei coccodrilli, sono così simpatici. Però odio le verdure che sono verdi. Non mi piacciono i broccoli, gli spinaci e neanche i piselli. Beh, forse un pochino i carciofi. E se fosse giallo? Amo il colore dei girasoli e delle buone idee. Perché le buone idee sono gialle, vero? Ma nonostante i baci siano dolci come il miele, non mi piacciono le api. Forse potrei colorarlo di marrone. I baci sono dolci come il cioccolato e magici come il bosco in autunno. Ma marrone è anche la cacca. Se fosse bianco come la neve e luminoso come la luna e le stelle, i baci sono caldi però, mentre la neve è così fredda. Ho trovato, forse i baci potrebbero essere rosa, perché sono deliziosi come i miei dolci preferiti. Niente da fare. Non sopporto né le fate e né le principesse. Dicono che il blu sia il colore della tristezza. Davvero? Non direi proprio. Odio il nero del buio e dei mostri e anche il grigio del fumo. Ma amo gli elefanti, i rinoceronti, gli ippopotami e le pecore nere. Sono divertenti come alcuni baci. Minimoni è confusa. Mamma! Tu lo sai di che colore è un bacio? E la mamma gli risponde di tutti i colori del mondo. E vi saluto e vi mando anch'io un bacio fatto di tutti i colori del mondo. A presto!